mamma che video li sto facendo? Michele! ma che è una bestia! dimmina! attenzio il combattimento è lungo! mamma! bravo Michele! si! ha fatto sangare! vedi? Michele vuoi dare la canna a me? vai tu! eccola qua! eccola la bestia! ma lo so! e poi! e poi! la perfezione c'è! c'è! Michele c'è! Michele c'è! grande! grande Michele! guarda come l'ha premato! grazie! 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 grazie!